Buongiorno amici e benvenuti in questo nuovo video ottergato a ElTechnball.com se non sei già iscritto al canale ti invito a iscriverti per rimanere alla giornata su ultime video novità tecnologiche in questo video scopriremo insieme come disattivare la luminosità automatica funzione molto utile che aumenta o diminuisce la luminosità in automatico ad esempio quando siamo esposti al sole oppure quando siamo al buio questa funzione può essere disattivata non è però disattivabile dalle impostazioni una sezione accessibile nel senso che se andiamo su impostazioni scorriamo in basso andiamo su quelle relativi allo schermo luminosità come vedi automatico massiamo sull'aspetto luminosità puoi alzarla e abbassarla attivare o disattivare il true tone ma come vedi non vi è un'impostazione per disattivare la luminosità automatica perché perché su impostazioni accessibilità schermo dimensioni testo scorriamo in basso luminosità automatica e la disattiviamo in questo modo la luminosità automatica sarà disattivata quindi quando imposterai una certa luminosità anche se vi è del sole oppure vi è poca luce la luminosità non verrà automaticamente adeguata da iphone bene amici anche questo video è stato concluso se ti è piaciuto aggiungi un mi piace iscriviti al canale al prossimo video grazie a tutti